Allora, bruxismo può essere diurno o notturno. Le differenze sono sostanziali. Il bruxismo non è altro che il continuo sfregamento delle due arcate superiore e inferiore tra di loro in maniera anomala e che quindi consuma i denti. È diurno consapevole e notturno inconsapevole. Il bruxismo notturno non mi dà alcun segnale se non quello di svegliarmi la mattina con dei sintomi. Il secondo tipo di bruxismo è il diurno, cioè quello cosciente, consapevole. Io so di avere una tensione perché stress o altri fattori mi danno questa problematica. La terapia è la soluzione unica, un semplice Extis, un bite notturno che essere impiegato di giorno. Questo impedisce che si consumino